Ciao, io sono Sara Carlini, dressmaker del settore della fotografia di maternità. Realizzo abiti per i fotografi e sono sempre molto curiosa di sapere come lavorano i miei clienti, cosa cresce nel settore. Per cui non posso che essere estremamente interessata al discorso dell'intelligenza artificiale. Ho trovato proprio qualche giorno fa uno strumento utilissimo per conoscere in maniera più approfondita tutto questo argomento ed è di preciso l'ebook La fotografia con l'intelligenza artificiale di Andrea Sardo. Allora, devo dire che da, totale inesperta in fotografia, ho trovato il libro molto, tecnico, molto utile e diretto e facile. Anch'io, che comprendo ben poco di tutto questo, sono riuscita a capire proprio come funzionano gli strumenti. È stato veramente interessante leggere tutto. La cosa da artista e da creativa che mi è piaciuta in assoluto più di tutte è stata questa, ossia, si parla sempre di intelligenza artificiale come strumento per arrivare a un obiettivo, ed è un obiettivo tecnico, un obiettivo di lavoro per facilitare le cose e mai come sostituzione della creatività. Quella scintilla artistica, quella vena creativa non deve essere mai persa e questo mi rassicura tantissimo perché è proprio il modo in cui io stessa vedo le cose. Questo grande step evolutivo che stiamo facendo tutti quanti è il nostro futuro, è vivere nel nostro futuro in maniera consapevole, senza perdere quell'umanità che tanto ci differenzia.